Io inventerò per te la rosa. Sono venuto verso te come il fiume va al mare. Ho sacrificato di colpo il mio corso e le mie montagne. Ho lasciato tutto per te, i miei amici, la mia infanzia. Ogni goccia d'acqua della mia vita ha preso il sale della tua immensità. Il tuo sole ha dissipato il mio folklore. Tu regni sul mio sangue, il mio sogno, i miei deliri. Ti ho dato la mia memoria come una ciocca di capelli. Non dormo più se non nelle tue nevi. Sono straripato dal mio letto. Ho scacciato le fate madrine. Ho rinunciato da tempo alle mie leggende. Dove sono Rimbaud, Cross e Ducasse? Valmor che piange a mezzanotte. Merval ha spezzato la corda. E la palla che trapassò Lermontov ha attraversato il mio cuore. Diviso dai tuoi passi, disperso dal tuo gesto, come un gran vento innamorato di una foresta, io sono la polvere che si spazza la mattina dalla casa e che ritorna con invisibile pazienza durante la giornata. L'edera che cresce senza che lo avvertiamo finché non la mutilano nella sua fedeltà. Sono la pietra consunta dai tuoi passi, la sedia che ti attende nel luogo familiare, il vetro su cui arde la tua fronte a guardare il vuoto, il romanzo da due soldi che parla a te sola, una lettera aperta, dimenticata prima d'essere letta, la frase interrotta su cui non serve tornare, il fremito delle stanze attraversate, il profumo che lasci dietro te, quando te ne vai e io resto infelice come il tuo specchio. Quando tutte insieme le parole del mondo ti avrò dato, tutte le foreste d'America e tutte le messe notturne del cielo. Quando ti avrò dato ciò che brilla e ciò che l'occhio non può vedere. Tutto il fuoco della terra come una coppa di lacrime. Il seme maschile delle specie diluviane e la mano di un bambino. Quando ti avrò dato il caleidoscopio dei dolori, il cuore in croce, le membra spezzate, l'arazzo immenso delle genti torturate, gli scorticati vivi sul palco del supplizio, il cimitero sventrato degli amori sconosciuti, tutto ciò che trasportano le acque sotterranee e le vie lattee, la grande stella del piacere nell'inferno più miserabile. Quando ti avrò dipinto questo vago paesaggio in cui le coppie si fanno fotografare alle fiere. Pianto i venti per te, cantato fino a spezzarmi le corde, la messa nera dell'adorazione perpetua. Maledetto il mio corpo e maledetta la mia anima, bestemmiato l'avvenire e bandito il passato, fatto di tutti i singhiozzi un carillon. Che dimenticherai nell'armadio? Quando non vi saranno più usignoli negli alberi, la furia di lanciarli ai tuoi piedi. Quando non vi saranno più metafore in una mente folle per fartene un fermacarte. Quando sarai sfinita dal culto mostruoso che ti tributo. Quando non avrà più voce né ventre, né volto e piedi, e mani non avranno più spazio per i chiodi. Quando tutti i verbi umani avranno infranto nelle mie dita il loro vetro, e la mia lingua e il mio inchiostro saranno inariditi come una stazione sperimentale per razze interplanetari. E i mari non si saranno lasciati dietro che il candore accecante del sale, così che il sole abbia sete e la luce oscilli su quel pavimento di cristallo, lo scisto spento, il firmamento amorfo e l'essere sempre spossato dalle mutazioni. Io inventerò per te la rosa.